solo lui fa gol eh? vai calciala stiamo là? via inizia vai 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 giù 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 ok va bene più in avanti devi andare giù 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 ancora stop vai contro fila dei coni fila dei coni contro non con i piedi con le mani vai scattalo ancora bravo ancora ancora bravo ancora fuori vai l'incontro vai l'incontro si corre l'incontro non devo spettarlo qua la del coni devo andare vai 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 scattalo ancora ok vai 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 ok ancora ancora ok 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 vai prova gol fermola Daniele fermola dai vai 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 fermola ancora ancora su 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 ancora vai c'è volata palo incredibile hey bravo vai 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 ok vai ancora ben di là ok bravissimo ok vai contro vai ancora ancora pop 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 gol ok è una contro inizio ok vai si è uscito troppo valanga samu troppo valanga sei uscito veloce veloce bravo formula 1 2 gol ok stop 1 2 ok vai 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 una favola vai inizio duello bello dormi dormi ok vado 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 ok forte parola fermo ok ok bravo va bene va bene va bene la giusta va bene fermo la fermo ok vai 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 vai